Ciao, allora, avendo qualche migliaio di inneschi spenti, ho voluto provare a fondere col mio fornetto fusorio, eccolo qua, e l'ho colato in questo stampo che avevo già preparato per vedere di replicare la stina avanza inneschi della Lipro 1000, per vedere cosa viene fuori. Non so che materiale sia, sembrerebbe ottone. Questo è invece il ligottino di scarto, quello che è avanzato dalla fusione. Non so qual è giallino. Boh, vedremo cosa salta fuori. Ciao!